Ciao, benvenuto su Non mi dire. Molte volte hai la tua sezione di poste in arrivo un po' confusionaria. Diciamo che ti arrivano tante email, ma quella là che più ti interessa, quella là che è più importante, o anche la sezione che più ti interessa, la perdi. Perché purtroppo le mail sono tante, non riesci a gestirle e non riesci, diciamo, ad organizzarti. Gmail ti dà la possibilità di poter organizzare la tua posta in arrivo, quindi la tua schermata di posta in arrivo come tu preferisci, come tu la vuoi e ti fornisce anche molte opzioni per poterlo fare. Resta qui con me fino alla fine e ti mostro come si fa. Allora, come abbiamo fatto fino adesso, apri il tuo Gmail e di solito, anche quando forse lo apri per la prima volta, se non ricordo male, ti viene mostrato in questo modo. Quindi email in ordine di arrivo, una schermata principale, forse questi pulsanti qui non ci sono, perché magari alcune volte mi sembra che sono disattivati e tu li dovrai attivare, però in merito a questo c'è un altro video sul canale che ti mostra cosa servono e come vengono gestiti. Te lo lascio in descrizione. Diciamo che a te questa visualizzazione così come la vedi non ti sta bene perché, ti ripeto, le perdi nei meandri delle mail che ti arrivano. Allora tu ovviamente vai in impostazioni, visualizza tutte le impostazioni e posta in arrivo. Hai questo box. Allora iniziamo da quello là principale, quindi dalla visualizzazione che hai visto prima, quella lì che arriva diciamo per default. Come puoi vedere, qui si possono attivare quelle linguette, te le mostra qui, che ti ho fatto vedere prima. Puoi anche scegliere se i messaggi speciali devono andare nella cartella principale e le promozioni possono essere raggruppate nella sezione promozioni. Messaggi speciali sono identificati quelle lì con la stellina. Adesso pure di qua c'è anche la sezione, esatto, sono quelle lì visualizzate con cioè che tu vai a segnalare con la stellina, quindi per farti capire quella lì, oppure quella lì che hanno questo indicatore. Questo qua è un indicatore che viene messo in automatico da parte di Google per poter capire, per farti capire cosa lui intende per importanza. Sono quelle mail che tu magari rispondi di più, apri di più, leggi di più, tendi a fare l'inoltro e lui te le gestisce in questo modo con questo indicatore. Tant'è vero che ci sta anche la possibilità di poter prendere, tipo se tu questa possibilità l'hai attivata il 1° gennaio del 2025, ma l'email tua risale al 2020, tu puoi anche dire guarda, allora riprendi tutta la cronologia del mio lavoro tra il 20 e il 25, oppure dici no, inizia da questo momento in poi a fare l'analisi del mio comportamento, ok? E quindi questa è il primo tipo di visualizzazione. Apri il menu a tendine, come puoi vedere ce ne sono tantissimi altri, ma adesso li vediamo tutti quanti. Prima email importante, ok? Qui ovviamente le vai anche a configurare, poi dopo ti farò vedere un'altra cosa. Email importanti sono quelle lì che ti dicevo prima, salva, modifica, e qui come puoi vedere è cambiato. Cosa è cambiato? Qui l'orario di arrivo, cioè scusami, le mail in ordine di arrivo. Ovviamente se ci sono le mail importanti ti vanno a finire prima, ok? Non lo puoi vedere diciamo fisicamente qui perché questo account non viene utilizzato ancora molto per ricevere scambio di mail, quindi diciamo non c'è una vera e propria storicità delle mail così definite importanti. Ritorniamo un'altra volta nelle impostazioni e qui
ci sta anche la possibilità di poter scegliere cosa, le quantità di elementi da mostrare per importanti e poi per tutto il resto. Però ti ripeto, questa parte non è possibile vederla fisicamente. Ora procediamo con prima email da leggere. Vedi, qua ti fa sempre scegliere quanti elementi devono essere mostrati, salva modifica, ed eccola qua. Questa è un'email che mi è arrivata, che io non ho aperto, non ho letto, e lui me l'ha passata da leggere, e qui mi compare tutto il resto delle mail. Quindi molto utile se per caso vuoi capire quali sono ancora le mail che devi aprire e che devi leggere. Prima, email speciali. Ecco qui. Per speciali non sono più quelle là importanti, ma vanno a finire solo quelle là esclusivamente con la stellina, e che quindi tu le hai rese speciali, mentre quello là di prima che ti dicevo erano importanti, e quindi ovviamente quelle là con la stellina, se sono segnate con la stellina, significa che sono anche speciali e quindi sono anche importanti. Qui non interessa, cioè qua è come se il filtro lo crei tu, ok? Quindi se per lui un'email è importante ma per te no, può essere visualizzata come meglio crede, magari con quel disegnino che ti ho fatto vedere prima. Te lo faccio rivedere. Questo qui viene selezionato con questo qui. A lui, diciamo, non interessa. Perché? Perché la visualizzazione ti metterà qui sempre quella con la stellina, non ci saranno altri tipi di possibilità. Andiamo avanti. Posta prioritaria, ecco qui, quindi ti esce sempre l'opzione, tutta quella lì, che è sempre uguale, guarda, vedi gli elementi e tutto. Però andiamo da quest'altra parte e così ti faccio capire meglio. Vedi, la posta prioritaria praticamente ti mostra tutto il resto, le speciali e le importanti da leggere. Ok, quindi qui andranno a finire quelle lì che lui ti segna e poi l'email da leggere. Qui andrà a finire la speciale e quindi quella lì contrassegnata, e qui poi tutto il resto. Se non ricordo male c'è anche l'altra opzione che ora non era attiva, questa qui, dove io posso andare a mettere qualche altra cosa che mi serve, magari non lo so, altre opzioni. Posso, diciamo, settarla come meglio credo, come più mi serve. Ok, adesso andiamo di qua. Posta in arrivo multipla. Cosa significa? Questa forse è quella lì un poco più corpulenta. Allora, qui come puoi vedere ci sono delle parole, ok? Che significa? Significa che è come se fosse stata fatta una ricerca sulle tue email. Quindi qui abbiamo la posta in arrivo, quella là classica, ok? Qui ti ha detto ci sta le email che sono quelle là, le bozze, ok? E qui quelle lì contrassegnate con la stellina, sempre questa qui. Però se io vado ad aprire le impostazioni di questa posta in arrivo, io mi posso vedere che qui io posso andare a prendere altre modalità, posso fare quello che voglio. E quindi cosa accade? Che io qui potrei anche mettere, considera che questa parte qui è la parte che riguarda la ricerca, cioè questi parametri sono i parametri di ricerca. Ti lascio sempre un video nelle descrizioni, perché già ho trattato questo tipo di argomento della ricerca su Gmail, e che poi ti potrà servire per creare queste sezioni. Quindi ipoteticamente io voglio che mi compaia un particolare indirizzo email isolato, ok? Quindi in questa sezione qui, al di sopra della posta in arrivo, perché io reputo una cosa molto importante,
lui mi creerà questo box in alto dove mi farà comparire solo le email di quel particolare account. Ovviamente questo vedi, si nasconde, quindi non avrai il listone così, però potrai farlo. Potrai anche evitare di leggere questo parametro di ricerca, perché basterà che qui a fianco io adesso ci vado a scrivere bozze, ovviamente lo vado a salvare e adesso ti faccio vedere, vedi, bozze, ti compare bozze qui, ok? Quindi è anche personalizzabile sotto questo punto di vista. Questo è un tipo di visualizzazione molto utile per poter fare, diciamo, per poter tenere sotto controllo molte sezioni delle tue email che arrivano e senza poter poi perderne una. È davvero molto utile. Però ritorniamo alla predefinita, perché che adesso ti mostro una cosa. La salviamo sempre, ogni volta che vai qui in impostazioni vai a vedere se si attiva il pulsante salva modifiche, in modo tale perché ci devi cliccare sopra per accettarle. Però io questa, diciamo, sezione, questo tipo di visualizzazione che ti ho mostrato, la posso anche andare a modificare qui. Eccola qui, in maniera molto più veloce. Adesso ti faccio vedere, tipo essendo prima email da leggere, guarda cosa accade e già mi compare, vedi, e rimarrà così, non devo dare l'ok, qua è istantaneo, vedi, prima email speciali, posta prioritaria, poi vabbè dico no, facciamo prima le email importanti, oppure posta multipla, vedi, e sono gestibile tranquillamente. Ovviamente qui non potrò personalizzarle, ma come puoi vedere c'è il pulsante personalizza sotto ogni possibilità di visualizzazioni. In più ti mostro la densità. Che diavolo è la densità? Non è nient'altro che lo spessore di visualizzazione che c'è tra un'email e un'altra. La predefinita, la normale, che è più o meno uguale alla predefinita, cambia di pochissimo, e poi infine c'è la compatta, vedi? C'è la compatta che va a restringere tutto il campo se magari tu vuoi avere più controllo delle mail e quindi te la puoi gestire in maniera diversa, ok? Qua non devi dare nessuno, cioè non devi dare nessun salva, perché la modifica qui è praticamente immediata, quindi non ci sono da dover confermare la scelta che hai fatto. Sapevi di questa possibilità? Sapevi che potevi personalizzare la visualizzazione delle tue email in posto in arrivo? È una figata, vero? Cioè praticamente poter scegliere come voler leggere le proprie mail è un qualcosa che può essere molto utile, e poi rende ancora più tuo la gestione del tuo Gmail. Se questo video ti è piaciuto e ti è risultato utile, lascia un mi piace, non ti dimenticare di iscriverti al canale, mi raccomando, a te non costa nulla, ma per me vuol dire molto. E se c'è qualcosa che magari non ti è chiaro, oppure vuoi sapere qualcosa in più, lascia un commento e ti risponderò. E niente, per questo è tutto, ci vediamo al prossimo video e ciao!